là dietro quando ho sentito le parole di Taoma. Sapete, è vero, Picchio è l'unico vero luchador italiano, l'orgoglio dell'SIW, la punta di diamante di questo posto. Al che dissi, figa. Poi, a me piace pensare, sono una persona che pensa, e ho pensato, cosa rende inutile un Picchio? Il non poter volare, ovviamente. Per Picchio le corde sono casa. Ci ha apparecchiato, arredato sulle corde, Picchio. E quando riesce a raggiungerle sono guai per Merak, anche se le botte del giovane Piacentino si stanno facendo sentire, Bob. E guarda qui, lo getta fuori dal ring. E Picchio un attimo in difficoltà, mi sentirei di dire, Jib, eh? E guardalo! Che succede? Ci riprova, l'abbiamo già visto fare, no? Una cosa del genere. Contro Ivan Lacroix. Smonta il cuscinetto del ring. Beh, l'ultima volta non gli era andata bene, eh? Eh no. Testardo, caparvio, Merak, che botta. Una chop anche questa violentissima. E poi ci prova a lanciare Picchio, invece no. Picchio resiste ancora, lo sbatte all'altro angolo, ma va a vuoto ancora. Adesso è Picchio con quelle manine che gli fa sentire le chop. Gli ha date tre e Merak le sente, Bob. Le sente, sì. E ora qui Jib si vola, eh? Bob, ora levato! No! Invece no! No, no, no. Niente Messico. Schienamento uno, due! Picchio vivo però, eh? Picchio vivo, ma sorprendentemente in difficoltà, hai ragione. Beh, Merak che sta portando avanti la sua tattica. Non lo sta facendo correre, non lo sta facendo volare. Sì, sale in quota. Vuole volare, ma che dico. Vuole la luce ancora! Crossbody! Schienamento. Uno, due, e... Per un pelo, qui Merak. L'elevazione di Picchio era stata considerevole. È davvero sorprendente che Merak non sia rimasto giù. Esatto. Controllo però qui, ritorna al guerriero mascherato che trae forza dalla cultura e chiama la Luciani messicana del wrestling e non solo. Va a vuoto e poi va a vuoto anche Mituk di Merak, una gomitata. Picchio di nuovo alle corde. Non vuole farlo volare Merak, che lo capiamo benissimo. Lo carica Bob. Powerbomb qui, eh. Se va a segno ancora, prende di mira il paletto e ci va lui stavolta. Questa volta, sì, questa volta ci finisce Merak e poi Luciani. Giù. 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 Uno, due e tre. Vince Picchio, è palese come Merak si sia incaponito troppo su quell'angolo esposto, ma qui Bob vediamo. The system, 'cause I'm gonna be wild.